La fatti tu, Vintorre, col quattro. Quattro meno meno. E devi fare! L'ozio, vengo subito. Che magari qualcuno domani resta a casa. Eh? Mi sono spiegato. Tua madre sta soffrendo, Petti. Lo so, lo zio, lo so. Lo sa che stai male per Angela. Devi farti una ragione. Lo sto tentando, zio, lo sto tentando. Non era una ragazza per te. Allora, siamo uomini. Schiera dritta! Io voglio troppo bene a tua madre. Eh? È rimasta sola, poverina. E mia sorella... Appunto, lo zio, siccome me la lava lì, state ferme con le mani. Che cosa? Checco! Checco! Dimmi. Perché non torni a lavorare con me in gandiere? Zio, io ho fatto la scelta di cantare. Lo volete capire? Ma che non lo fai come hobby? La sera con gli amici? Scusi, tu fai il muratore come hobby la sera con gli amici? Il cantante lo è tale, dalla mattina alla sera. No, se vuoi fare il cantante, andai a sci. Te ne devi andare. Chi ti viene a sentire qui? Vai da tuo cugino, a Milano, da mio figlio. Là sai quante possibilità ci sono? No, zio, no, non... Dai, dai, vai a Milano. Vado, vado, basta che levo le mani. Vado. E non torno, lo zio. Madonna me. E ti denuncio a mani pulite pure. Eh, quanto è fanatico. Bye, bye. Bye, bye.